La storia di Alliste è strettamente legata alla sua frazione. Felline è un piccolo e grazioso borgo del Salento che conserva ancora immutato nel tempo il fascino ancestrale del suo passato contadino. Felline molto probabilmente è di origine greca o messapica, come testimoniato da molti indizi. L'etimologia del suo nome potrebbe derivare dal greco Felline che significa canneto, luogo lacustre. Per la presenza di questi luoghi paludosi era facile, in epoca messapica, reperire argilla di pregevole qualità ed è proprio per questo che un'altra teoria vede il nome di Felline tradotto con il termine greco Figline, cioè luogo di produzione della ceramica. Il paese si sviluppa integralmente nel borgo antico, dove la tranquillità e il silenzio sembrano regnare sovrani. Sulle piccole e strette stradine del centro storico si affacciano antiche case la cui struttura è molto semplice, ma non mancano pregevoli abitazioni pitturate con il bianco candido della calce e caratterizzate da balconi e finestre rinascimentali. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!